In seguito alle avverse condizioni meteorologiche dello scorso mese di gennaio dovuto al ciclone mediterraneo Henry, che hanno causato ingenti danni alle infrastrutture dei comuni costieri della provincia di Agrigento e delle isole Pelagie, il prefetto Salvatore Caccamo ha effettuato nella giornata del 2 febbraio una ricognizione aerea cui sono seguiti mirati sopralluoghi a terra sia sull'isola di Lampedusa che sull'isola di Linosa, con il supporto aereo del 15° stormo dell'Aeronautica Militare di Trapani, al fine di constatare la reale entità dei danni e valutare le possibili interferenze nella fruizione delle libertà costituzionali e dei pubblici servizi da parte dell'intera collettività. Come è noto, gli eventi sono stati di un'entità tale da imporre l'attivazione in prefettura del centro di coordinamento dei soccorsi fino a cessate esigenze, che ha garantito una costante attività di monitoraggio nell'evoluzione dei fenomeni stessi e un costante supporto agli amministratori locali. Nella circostanza, accompagnato dal sindaco di Lampedusa e di Linosa, Filippo Mannino, il prefetto Caccamo ha avuto modo di constatare i danni cagionati dalle mareggiate alle strutture portuali del molo commerciale di Calapisana sull'isola di Lampedusa, nonché la grave compromissione della viabilità a Linosa. In occasione del sopralluogo a Linosa, la popolazione intervenuta ha rappresentato l'esigenza, che è anche la minore delle isole Pelagie, di un presidio dei vigili del fuoco, già da tempo dismesso. Approfittando del prezioso supporto aereo fornito dall'Aeronautica Militare, il prefetto Caccamo ha effettuato un'ulteriore attività ricognitiva nell'area costiera ricompresa tra il comune di Ribera e il comune di Licata, passando per il capoluogo Agrigento e saggiando le criticità conseguenziali agli avversi fenomeni meteorologici sulla terraferma, quali le frane che hanno interessato località Secca Grande di Ribera, la frana di via Roma Siculiana, la frana occorsa presso la Rupe Atenea di Agrigento, nonché gli ulteriori danni al molo foraneo dei Marina di Palma e quelli arrecati al quartiere Playa in località Mollarella a Licata. Al termine delle attività, il prefetto Caccamo ha rappresentato ai competenti uffici dipartimentali della Presidenza del Consiglio dei Ministri e del Ministero dell'Interno le gravi criticità dei territori interessati dal ciclone Henry e le aspettative delle comunità locali.